Buonasera, buonasera a tutti, buonasera a voi che siete qui, tutti due parti sole, ma un bacco così, tutti seduti sul collare. Come state? Tutto bene? Grazie di essere con noi, grazie di essere venuti e benvenute, da tanto tempo che non ci vediamo. E benvenuti voi che siete online, grazie, grazie. Ciao, ciao Caterina, ciao a Ciao tutti. Marica, ciao Ciao, Iani, ciao Paolina, Giancarlo. ciao a Veramente tutti. parlare di... Ciao, ciao, Ciao Gian, ciao, benvenuto. grazie. Parlare di fede è parlare di allegria, perché sapere e avere la coscienza di che la fede può trasportare le montagne è l'allegria, penso, più grande che possiamo avere. Per un momento mi sono trascinata da questa allegria. Perché? Perché avere questa fede, che è il nostro argomento di oggi, che parleremo fra un po', è avere la certezza di che non siamo mai soli, che abbiamo qualcuno che ci trascina per la mano, ci prende per la mano e ci trascina quando siamo proprio per terra o quando non abbiamo più la forza di continuare. Viene sempre qualcuno mandato da questi angeli a prenderci. Quindi essere fortunato avere questa coscienza, perché tanti in questo momento dell'umanità, in questo momento che stiamo affrontando, non hanno fede, non hanno questa capacità di essere allegri anche diante delle difficoltà. Negano a se stessi la felicità per conta di un avvenimento. Quante volte lasciamo di vivere perché abbiamo perso la fede in tutto ciò che è attorno a noi, per conta di un momento, di un'occasione. Dimenticando che noi non siamo un punto, neanche una virgola, che noi siamo una storia senza fine. Perché se io mi metto e mi trascino nella paura, io smetto di vivere. Io dimentico la mia essenza divina. Signor Gesù, Padre amato, grazie Signore per la compagnia di questo spirito protettore, di questo spirito di allegria, questo spirito di luce che è venuto a circondarci, a auxiliarci, è venuto a intuirci, a prenderci per la mano, a spolverare, Signor Gesù, il nostro cuore, la nostra anima, di tutto ciò che ci fa essere tristi, stare tristi, che ci fa smettere di sorridere e di camminare. Grazie, Signor Gesù, per tutta questa spiritualità amica, incarnate e disincarnate, per tutte queste persone che sono vicine a noi come veri angeli senza ave. Grazie, Signore, per la speranza, per la fede, per l'amore, per il tuo esempio a ognuno di noi in questa terra. Auxilia-ci e protegge, perché abbiamo tanto bisogno di te. Grazie, così sia. Poi senti. Ciao Ale, ciao Anna, ciao Edmea. Le altre avevo già salutate. Ciao, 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 ciao ragazze. ciao, grazie. Ciao Edmea, ciao Anna, Ale. Andiamo a parlare un po' sulla fede. Ok? La fede è credere a ciò che non vediamo, è la ricompensa
E la ricompensa per questa fede è il vedere ciò che crediamo. Agostino di Ippona. Una semplice frase, ma che contiene una grandiosità di pensiero e di modo di vivere. Perché se io credo, io vedo. Io non credo perché vedo, io vedo perché credo. E questa è la differenza della fede. Le cose accadono nella nostra vita non per farci avere fede, ma prima devo avere la fede per credere, per vedere la credenza esistere e essere vera, perché è molto trasparente o sentimento come noi. Tutto ciò che vediamo è trasparente, non esiste fino a quando passiamo a far esistere. Un pensiero male, che è quello più semplice da avere. Quando io ho dei pensieri che non sono buoni, io trascino e creo la situazione di quel pensiero. Pensare è creare. Creare è credere. Io passo a credere nella illusione che qualcuno non mi ama, che la vita non è bella per me. Io passo a credere in un mondo di situazioni a quale io dimentico che, allo stesso modo che io creo questa situazione, io posso creare altre situazioni. Posso creare al contrario, quella persona non piace a me, in un caso quella persona di me non piace, no? Quindi io posso iniziare a mandare dei pensieri a quella persona che quella persona mi piace, quella persona mi è simpatica, quella persona qualche volta ha problema e quindi io passo a agire e dopo passo a credere. Perché è più semplice credere nelle cose che non sono belle, in quello che non è buono? L'energia è la stessa. Aliás, è un'energia ancora molto più intensa quella di creare una realtà ruim, non tanto bella. Più che mai, la umanità ha bisogno di trovare la fede dentro di se stessi per affrontare le difficoltà e le catastrofi che ci circondano. Come possiamo trovarla? Come possiamo trovare la fede? Esprimendo la gratitudine. Sperimenta la gratitudine, bello, bellissimo. Questo è un esercizio fantastico. Quanto più io ringrazio, più creo la realtà di una fede che tutto andrà bene. Bravissima. In tutti i momenti confido in Dio. In quello che faccio, penso a Dio. Con chi vivo, vivo amando a Dio. Per dove cammino, cammino con Dio. In quello che accade, Dio fa il meglio. Tutto quello che ho è benedizione di Dio. Emmanuel Chico Xavier. Azione e cammino. Chi di noi vive di accordo con questo pensiero? Quando mi sveglio prego e ringrazio. Quando sto mangiando, prima prego e ringrazio. Quando vado a dormire, prego e ringrazio. Quando sono per le strade a camminare, prego e ringrazio. È un esercizio da ricordare sempre. Io sono la prima a dire questo. Io sono la prima a dire questo. Perché? Perché io prego quando mi sveglio. Io prego quando mangio. Io prego prima di dormire se non ho tanto sonno.
è velocissima quando sono, ma comunque prego. E quando mi sveglio alle 4 di mattina è quella più lunga. Ma comunque per la strada ho passato anche a pregare perché era un'abitudine che avevo. Io ho iniziato a pregare, l'unico problema è che pregando per la strada mi viene da piangere. E quindi quando preghi per qualcuno, come i giovani che ho visto per le strade, dove ero in Francia, quelli giovani belli, si vedeva tutti maltenuti, ma per le strade a chiedere la elemosina, no? E vedi, ma come fa questi giovani a uscire dalla propria casa, perché si vedeva che magari avevano una famiglia o hanno una famiglia, si sono trascinati così. Io ho iniziato a pregare camminando, ma mi veniva da piangere. Ho detto, vado per le strade a piangere. Ma dobbiamo pregare sì in ogni momento, perché questa è la, come ha detto la nostra amica, la Nadia, ringraziare ogni giorno è fare accendere la nostra fede, perché se io ringrazio, io creo una fede. In quello che faccio penso a Dio. Quando ho un dubbio, quando ho una difficoltà, quando sono in un momento difficile di una decisione che devo prendere, cosa devo fare in quel momento? La disperazione? La preoccupazione? Occuparmi di algo? Preoccuparmi di algo che non lo so se andrà per il bene o per il male. E tutto dipenderà dal mio pensiero. L'altro giorno ho ascoltato la conferenza di un signore, un pastore, no? Che ha detto la stessa cosa che Gevaldo. Una signora è arrivata a lui e dice, sto per morire, ho scoperto che ho un cancro. Ho detto, nossa, sei fortunata, perché almeno sai, già ti ha detto il medico che sta o solo 2 mesi di vita, almeno sai quando vai a morire. Noi tutti moriremo, ma noi non sappiamo quando. Quindi lei è più fortunata. E questa signora si è spaventata. Ma io sto dicendo che una cosa che dice, ma noi non muore. Sta dicendo di nuovo. L'unica opportunità è che adesso lei può fare il meglio della sua vita per approfittare del tempo che hai. Noi che non sappiamo quando moriamo, non approfittiamo, non facciamo quello che dobbiamo fare, siamo presi e finiamo per essere presi di sorpresa. Quindi è un certo modo una benedizione. Sì. E lì lei ha detto, ma adesso cosa faccio? Lui ha detto, sì, lei è qui perché? Perché vorrei trovare questa fede, ritrovare la fede. Quindi per ritrovare la fede inizia a ringraziare in ogni momento tutto ciò che hai vissuto, tutto ciò che hai ancora da vivere. E lì questa signora ha iniziato a frequentare, è venuta un'altra che ha fatto come si dice, un depoimento, una testimonianza, grazie. Ha fatto una testimonianza, perché quest'altra era una chiesa evangelica, ha fatto una testimonianza e ha raccontato che un giorno quando è arrivato in quella casa era triste perché aveva un tumore, aveva un problema e per lei il medico gli ha dato poco tempo, la stessa storia di quest'altro. Io ha detto, quante persone sono nelle stesse situazioni? E lei ha detto, ho iniziato a pregare e veramente, come avevo già poco tempo, non sapevo quando, ho iniziato a fare il meglio della mia vita. È morta? Oggi sono qui a raccontarvi questo perché mi ha fatto ridere la prima volta che sono entrata in questa casa, che ha detto la stessa cosa che ha detto quella signora. E questa signora, dopo raccontando, che con quella testimonianza è rimasta proprio basita, perché ha detto, è lo stesso problema mio. Ha detto, non è detto che lei non morirà, ma comunque la nostra attitudine fa tutta la differenza. È una fede
che scatena in noi per una questione non di dire perché voglio rimanere per la semente, per virare un eterno, Matusalemme. No, non voglio essere Tutankhamon, no? Non voglio essere Matusalemme, ma voglio semplicemente vivere nel miglior modo possibile. E questo è fede. Paolo ti aveva chiesto. Oh, scusami, Paolina? No, l'avevo riabbassata la mano, non importa. No, volevo solo dirti che mi fa piacere che anche tu ti metta a piangere, perché io quando vado, mi capita purtroppo abbastanza spesso, quando vado in questura oppure in ospedale che mi metto lì e prego, poi tutti mi guardano perché mi fiondono le lacrime, no? Ma non per la mia situazione, proprio perché per quello che ti circonda, no? E anche poi un'altra cosa, già che sono qua così poi non disturbo più, sul fatto della preghiera, che poi diventa una necessità assoluta, tipo al mattino quando ti svegli, no? La prima cosa che faccio io aprire gli occhi, non l'ho ancora aperti e dico già grazie Signore, che intanto mi sono svegliata, punto numero uno. E il secondo, poi allora cominci a pregare e poi capisci che non riesci più ad alzarti senza averlo fatto, e lo stesso alla sera se coricarti senza averlo fatto, e poi diventa davvero tutto quello che faccio penso a Dio, non è che uno sia fissato così, poi vabbè a me viene abbastanza facile perché lavorando in un santuario per forza tutte le volte che arrivo devo fare un certo tipo di ingresso, però è proprio poi così, cioè vivi con Gesù al fianco, non so come dirlo in un altro modo, vivi proprio con questa presenza costante di accompagnamento, di benedizione, anche nei momenti più brutti, che non è che non ti lasci andare, non piangi, non ti disperi, però poi la ripresa è più semplice, molto più leggera, ecco. È vero, grazie Paolina, grazie, è sempre benvenuto tutti gli interventi, anche perché l'esempio di ognuno di noi fa la differenza, perché è con l'esempio che dobbiamo fare la differenza, non con quello che diciamo io parlo, ma alla fine prendo anche dell'esempio mio perché, o di altre persone, perché è bello è vedere chi ha fatto la prova, chi funziona. No? E ognuno di noi abbiamo l'esperienza personale, abbiamo già passato tante cose. E la preghiera, Paolina, quando viene da piangere, le emozioni di quel momento, piangiamo sì, perché? Perché sentiamo, quando iniziamo a pregare, la spiritualità si avvicina a noi. E loro si avvicinano per lavorare. Apriamo un campo energetico perché loro possano lavorare. E quindi, dovunque siamo, quando preghiamo, loro vengono. Às vezes eu estou uma simples coisa, digo, Signore, grazie per questo cibo, grazie per questa ragazza che lavora qui, grazie per questa casa che hanno aperto, grazie per l'opportunità, grazie per tutti coloro che fanno parte della nostra vita quotidiana. Di quante persone dipendiamo? Degli invisibili che non sappiamo, quelli che raccolgono la immondizia. Se non fosse loro, cosa sarebbe le strade? Cosa sarebbe le vie se non fossero loro? Quindi abbiamo sì da ringraziare, perché questo è come se io creassi in me una bomba di energia. E quello è fantastico perché quando abbiamo bisogno di donare, abbiamo. Tuttavia, come esprimere la fede? Ci si domanda. La fede non trova definizione nel vocabolario volgare. La forza che nasce con la propria anima, certezza istintiva nella sapienza di Dio, che è la sapienza della vita stessa. Palpita in tutti gli esseri, vibra in tutte le cose. Ma se io non credo in Dio, come posso avere fede? Io devo credere nella vita, devo credere che esiste una forza che mi fa muovere, movimentare, che mi fa camminare come il cielo,
la terra, il sole, il giorno, la notte, ma chi regola tutto questo? Io ho fede che qualcuno sta lavorando, che qualcuno lavora, ma se io non penso in questo, io sono vuota, io divento vuota. E nei momenti della difficoltà io non ho dentro di me l'alimento necessario per mantenermi in piedi. Perché io sono meccanico, idraulico e elettrico, corpo e spirito e perispirito. Una macchina per andare ha bisogno di acqua, benzina e olio. Se manca l'olio, se manca l'acqua, se manca la benzina, noi siamo come una macchina perfetta. Abbiamo bisogno di alimento del corpo, alimento dello spirito e alimento per l'anima. Se io non ho questo, io non riesco a avere la serenità, la forza, il coraggio, la fede necessaria per affrontare le difficoltà. Riguardo a quest'ultima cosa che hai detto, io ho conosciuto una ragazza che si è ammalata gravemente perché aveva la SLA, ma lei non ha mai creduto. Lei mi diceva sempre: io non credo in niente, io non credo in Dio, io non credo in niente. E una cosa mi aveva detto quando ha iniziato a scoprire questa malattia, mi ha detto: io mi sono già prenotata per andare in Svizzera perché io non voglio assolutamente diventare come un vegetale, non voglio che il mio corpo sia così distrutto dalla malattia. Io mi sono già prenotata in Svizzera. Poi qualche tempo, verso gli ultimi tempi, so che aveva chiesto l'aiuto di un sacerdote. Era un ragazzo giovane che andava a trovarla tutte le settimane. Da quel momento lì lei ha iniziato a pregare, a credere, e lei non è più andata in Svizzera. Ha accettato la sua situazione così serenamente, nonostante lei avesse una difficoltà, cioè questa malattia mi diceva: io le gambe non le sento, ma io ho male alle gambe, però accetto questa cosa. E quindi mi viene da dire che in certi esseri, anche se non hai fede, nel momento veramente difficile, dove non sai più che cosa fare, la fede dentro di te comincia a espandersi e la trovi un modo per poter avvicinarti a un qualcosa che è invisibile, ma che ti dà serenità, che ti dà una certezza di affrontare con forza questo momento. Un conforto, no? Il conforto. Ma bravissima Esther, questo esempio è bello e ci sono tanti così. E dico ancora, la malattia è una benedizione in certi casi o no? Sì. Ogni volta noi arriviamo alla comprovazione di che la malattia è un modo di avvicinarti a Dio. Perché la intenzione nostra è: io sono la via, la verità e la vita. Nessuno va al Padre se non attraverso di me. Quindi, se Dio vede che noi siamo persi, cosa fa? Direziona in modo che possiamo sì arrivare a Lui, perché Lui non vuole perdere neanche uno di noi. E questa è la felicità di conoscere lo spiritismo, di conoscere la dottrina spiritista, la consolazione promessa da Gesù: beati gli afflitti perché saranno consolati. La fede si mostra nel cristallo rotto che umilmente
si ricompone e si rivela nell'albero reciso che si rifà gradualmente, affidandosi alla legge della rinnovazione. Quindi, voglio dire che tutto si trasforma, la natura ha il suo modo di credere, di rifarsi, di rigenerarsi, così come noi. Tutte le azioni dell'esistenza si sviluppano in qualche modo sotto l'energia della fede. Vi ricordate un atto di fede? Il film Un atto di fede? È bellissimo, vi raccomando a tutti, dovete vedere. E un altro film molto bello che vorrei che vedessi qua alla casa anche è Mio piccolo angolo di paradiso. Già ho fatto vedere tante volte, ma rimetteremo nuovamente perché il mio piccolo angolo di paradiso parla di questa ragazza che scopre di avere la leucemia e sta morendo. Cosa? La trasformazione della sua vita durante questo percorso della malattia. È meravigliosa, è una storia vera e molto bella. Facendo un esame approfondito delle opere di Kardec, possiamo trarne delle linee essenziali definire nettamente il suo pensiero sulla fede. Come sempre, la spiritualità ha già pensato in chiedere agli spiriti, come Kardec ha chiesto, e gli spiriti gli hanno risposto. Chi legge, per favore? Online, Paolina o Marica? Leggo io. Grazie. Prego. Lo spiritismo, scriveva, è rivolto a coloro che non credono o che hanno dei dubbi e non a coloro che hanno una fede e da cui questa fede basta. Non dice a nessuno di rinunciare alle sue credenze per adottare le nostre ed in questo è d'accordo con i principi di tolleranza e di libertà di coscienza che professa. Accoglie con sollecitudine gli uomini di buona volontà e illumina coloro che cercano la luce. Rivista Spiritta, dicembre 1863. Non esiste altra fede incrollabile se non quella che può guardare in faccia la ragione in ogni epoca dell'umanità. O ancora, se ci fosse sempre stato presentato Dio, l'anima e la vita futura in modo razionale, non avremmo mai dubitato. Grazie. Prego. Quindi sappiamo che la fede è necessaria a tutti noi. La fede È la fiducia dell'uomo nei suoi destini, sentimento che lo porta verso la potenza infinita e la certezza di essere sulla via che conduce alla verità. La fede cieca è come un fanale il cui rosso barlume non può disperdere la nebbia, ma la fede illuminata è un fuoco elettrico che rischiara di viva luce la via da percorrere. Bello questo paragone. è perché noi sappiamo che la fede cieca Mm. è una fede che, come la parola già dice, è cieca. Sì, E tutti alterata. coloro che hanno cercato di togliere questa fede cieca degli altri hanno vissuto delle situazioni complicate e difficili, perché neanche tutti vogliono vedere la verità, la realtà. Quando noi tante volte cerchiamo di dire a qualcuno no, non fare questo, guarda un figlio, a un amico, a una sorella che abbiamo l'intimità, abbiamo sempre la difficoltà di riuscire a farlo. Perché? Perché preferiscono non vedere la realtà e la verità. E quindi la fede è una cosa che se facciamo veramente vedere la fede vera, dobbiamo cambiare tutta la nostra vita, il nostro modo di vedere la vita. E lì è difficile tante volte. Alcuni
sono ridotti ad una penosa incertezza e fluttuano lungamente in balia a correnti contrarie. Felice colui che crede, sa, vede e cammina sicuro. La sua fede profonda e incrollabile lo rende atto a superare i più grandi ostacoli. Esatto. Vero? Un bambino ha la fede nei suoi genitori, no? Quando Sì. sono piccoli. Il papà mette lui sopra il tetto della macchina e dice vieni, lui si butta, mette su un muro, un divano e dice buttati e siamo lì. Ma noi tante volte crescendo dimentichiamo che Dio con noi fa le stesse cose. Perché devo avere paura di cambiare casa? Perché devo avere paura di affrontare un viaggio? Perché devo avere paura di uscire di casa? Perché devo avere paura di vivere? Non ho motivo per questo, perché là sopra c'è qualcuno che io mi fido. E quando io sono in un bivio che non lo so che decisione prendere, posso chiedere cosa farebbe Gesù a posto mio? Cosa mi avrebbe risposto Gesù se io lo avessi chiesto adesso? E le risposte ci sono? Perché o anjo che è lì vicino a noi immediatamente risponde. Ci dà questa cosa fare, come fare. E Quindi poi Caterina, scusami, forse ti ho interrotto, no, no, volevo dire che è proprio vero quello che c'è scritto, cammina sicuro, cioè la persona che ha fede non si distrae, cioè come per dire, è concentrata comunque su quello che sta facendo, è sintonizzata su quello che sta facendo e quindi evolve, tra virgolette, veramente. È fondamentale per l'evoluzione avere questa fede, altrimenti una persona o si ferma o addirittura potrebbe anche rischiare di tornare indietro, ecco, se non ha questa forza, tra virgolette, che lo trascina. Quindi è fondamentale. è vero, ma soccorrendo il fatto di tornare indietro, perché noi sappiamo che nessuno torna indietro. No massimo ci fermiamo dove siamo arrivati nella nostra evoluzione, ma tornare indietro non torniamo mai. Comunque, quello che ha detto Marica è importante, ma non possiamo dimenticare che la fede dobbiamo avere nel senso di quando qualcosa non va bene o quando non accade quello, perché lei ha detto che era la certezza, avere certezza. Noi non abbiamo certezza di nulla. E ogni giorno abbiamo meno certezza delle cose. Se io ho la certezza, sono fortunata. E questo è bello, perché ci sono sì occasioni che noi siamo convinti di determinate cose, perché abbiamo la certezza dentro di noi che funzionerà. Ma come noi sappiamo che oggi la vita ci trascina di modo diverso di quelli che noi aspettiamo, perché noi oggi non possiamo programmare neanche un viaggio più. Prima si faceva piano per un anno, da qui a un anno, da qui a 10 anni, da qui a un affitto di 50 anni, un mutuo di non so quanti anni. Questo tutto oggi. Sono solo un leggero pronostico di quello che possiamo fare, ma non è più una certezza. L'unica certezza oggi è quello che devo fare oggi. Perché domani tutto può cambiare. La fede è giustamente questo. Avere la certezza di che devo vivere un giorno alla volta. Senza paura. Perché nulla è eterno in questo nostro passaggio oggi qua.
Possiamo sì programmare, ma se io mi metto una programmazione, devo fare questo, sì, o devo andare qui, lì, e non va, accade qualcosa, cosa accade con me? Mi frustro, mi arrabbio e lì trascino tutta un'energia che non è bella, che dopo fatico a pulirmi. Quindi va bene, ho fatto una programmazione. Se non va bene, lascio che qualcosa accadrà. Ma non sto neanche a pensare piano A e piano B. Non c'è quelli quando sta per viaggiare. No, a tal ora faccio questo, a tal ora ci svegliamo, a tal ora usciamo, a tal ora dobbiamo... No, dobbiamo fermare no benzinaio tal, daqui a tanti chilometri siamo in tal lugar per mangiare, in tanto chilometri... Cicci ha una planiglia. No, no, si programma una planiglia che io impazzisco solo di guardare, solo di vedere questo. Io impazzisco. E no, ma che ora ma stiamo per viaggiare, hai guardato la planiglia? Ho detto no, ma quando è? Dimmi solo quando, che ora passi, ma non mi faccia vedere planiglia, perché gente perde 50 ore per preparare quella planiglia, per pensare già in cose che se la gomma buca, se accade qualcosa nel percorso, se non riesce a arrivare, ma che programmazione, che stress abbiamo vissuto. Olha quanto stress abbiamo vissuto. Avete capito? Ma non sto dicendo che nessuno deve programmarsi, perché io sono un caso a parte, ma dico, la programmazione esiste, ma devo fare tutto con molta serenità. Ma già lo vedi quando magari, non so, mi prendi un aereo e già è in ritardo, per dirti. Ti si fatta, almeno quello che a me capita, no? Ti si fatta il programma e già lì cancelli tutto, perché col ritardo che devi salire, il ritardo che non sai quando arrivi, ti cambia completamente la giornata. Ti cambia completamente la giornata. Io prima di viaggiare avevo l'abitudine di preparare i miei vestiti, tutto conforme la programmazione del viaggio. Viaggiavo con una valigia che sembrava un elefante, quella più grande da più grande, che magari andava fuori di testa. Ho detto, ok, un bello giorno, ho pensato, nossa, se un giorno mia valigia non arriva o la perdo, sono finita. Mia valigia non è arrivata. Ho vissuto benissimo. Non ho avuto stress. Ho detto, boh, quello che avevo nella valigia in mano è stato sufficiente per i 5 giorni. Non ho avuto bisogno di nulla che avevo nella valigia grande. E dopo quello ho capito che lo stress e a mancanza di fede ci fanno tribulare. Non funziona così. La mia cognata a Parigi, a Capodanno, so velocemente dopo torno all'argomento, a Capodanno a Parigi, la prima volta, lei per lavarsi la testa sono 3 ore, per lavare, asciugare, deve iniziare con tanto anticipo. Noi avevamo programmato tutti di fare un aperitivo, di uscire, di fare una visita prima, dopo usciamo più tardi, nessuno si è messo a fare. Lei ha detto no, io non vengo, non vado, ha litigato con mio fratello e è stata in albergo a preparare la sua pettinatura, acconciature. Ok, gente, por Dio, por questa luce. Lei ha fatto queste 3 ore e mezza per questo.
è uscita dall'albergo. Gli ha cagato un po'. Vero? Giuro per Dio. Cristiana mi fa morire. Un piccione l'ha fatto, ma è grande, grande, che ha fatto come Mont Blanc, come la curva di Mont Blanc. Io sabato sono andata dalla parrucchiera perché avevo la comunione il giorno dopo, mi ha fatto dei capelli bellissimi. 2 ore dopo non avevo nulla, ma poi erano tutti brutti. E tutti, poi vabbè, lei mi ha chiamata, ah dai, vengo dopo, vengo domani mattina. Ho detto assolutamente no, non ti preoccupare, me la sono proprio e non me la sono presa. Ma in tutto ho fatto tutto quello che dovevo fare perché poi avevo cose non mie da fare anche. E al mattino sono andata a prendermi la bambina, la sua mamma mi ha vista e mi ha detto siediti un attimo, 5 minuti me la sistemata, ma non mi sono preoccupata per dire, le dico Questa è la fede. tutto ripreso. La fede è anche questo, è dire andrà Ma tutto sì. bene, anche se è accaduto questo, la pioggia. So che lei non si è presa così, ovvio, perché è tornata indietro, ha passato tutta la notte di Capodanno. Quindi per dire la fede che andrà tutto bene, non sarà la più bella della serata, ma comunque va bene così. E questo è avere la fede, è distrutto, è caduto, è crollato il mondo, e stiamo parlando di cose banali, ma prendiamo sul serio quando diventa serio quando io prendo sul serio, perché rovino la mia vita e la vita di chi è attorno a me, invece di ridere come ha fatto la Cristiana, perché alla fine abbiamo dovuto ridere tutti, voglio dire, la fede ci manca in questi momenti. La fede è accettare le cose che non possiamo Accettare le cose infatti. che non possiamo cambiare, ma anche accettare che io sono responsabile per creare questo momento. Di che no, adesso cosa faccio? No, va bene, andrà tutto bene. La casa è crollata, è venuto tutto giù, ma andrà tutto bene. Perché? Perché questo si ricostruisce. Io riuscirò, perché quando io metto in moto la mia volontà di fare, le cose accadono. Parlavo con una signora che mi ha detto, ah, ma io non ho nessuno, sono da sola, io sono oggi arrabbiata perché nessuno ha mai mi ha offerto di aiutarmi a mettere, io ho tanto piano, ho tanta voglia di fare le cose, voglia di aiutare le persone, ma nessuno mai mi ha offerto soldi perché io il mio non ce l'ho. Quindi io la guardavo, ho detto, ma che mondo vivi? Perché quasi ho detto, quasi no, ho dovuto dire, signora, non possiamo, prima deve avere la fede, ma prima della fede deve avere la voglia di farlo. Perché se lei avesse veramente una voglia grande di fare questo dentro di sé, il mondo si muove per farci fare quello. Ma se io non ho questa voglia di fare, il mondo non si muove, perché io sto parlando di energia. Quando io ho iniziato, lavoro alla favela, che ho costruito quella casa di 350 metri quadri in una favela, in un morro, completamente, che tutti dicevano, ma sei matta, qui non riesci a costruire nulla, ma cosa pensi che costruirai qua? Cosa pensi che sei magica? Ho detto no, ma che riusciremo, riusciremo. Come? Non lo so ancora, ma noi riusciremo. E tutto universo. Io non avevo un soldo. Avevo perso anche il lavoro. Ma è stato il periodo che più sono riuscita a lavorare per il bene, quando io non avevo nulla. Perché l'universo ha fatto in modo che tutto che io, a mia voglia era così grande di fare, di aiutare,
che tutto è accaduto in modo che uno aiutava qua, uno aiutava lì, uno offriva una cosa qui, uno offriva una cosa lì, e lì il mondo si è messo in moto. Questo si chiama fede. E amore. Amore, perché l'amore è la fede in esercizio. Perché quando l'amore è grande, la fede acaba che fa girare il mondo attorno. Perché le cose accadono. Caterina, posso dire ancora una cosina? Sì. Che la fede è comunque un qualche cosa che è legato anche all'entusiasmo di quello che si fa. Perché infatti il termine entos è proprio ispirato da Dio, quindi quando qualcuno fa determinate cose con grande volontà, no? Come hai parlato prima, no? E con entusiasmo, tra virgolette, è collegato a questa fede. Cioè, sono delle cose che sono insieme, ecco, cioè è impossibile scindere una cosa dall'altra. Quindi magari, che ne so, lo scienziato avrà fede, tra virgolette, ed entusiasmo per un progetto, magari per una sua missione, per una sua ricerca, cioè sono cose che sono legate insieme, almeno la vedo così. È vero, è vero. È tutto come si dice, È una treccia, è tutto intrecciato. una treccia. Chi uno dipende dall'altro per esistere, chi uno Certo. stimola l'altro. E si sostiene l'uno con l'altro. Sostengono uni con gli altri, e questo è molto bello. La fede è il sentimento dell'ideale, è la visione di quel focolare sublime acceso dalla mano di Dio sugli eterni vertici per guidare l'umanità al bello e al vero. La fede può chiamarsi la convinzione che infiamma l'uomo e lo spinge per nuove vie. Esiste la fede in sé, in un'opera materiale qualunque, la fede nella patria dell'artista, il poeta e il pensatore. Ossia, la fede è dentro di noi. Dobbiamo solo cercare di gestire, di prenderla, di mettere nella nostra vita. Finiamo con questo qua. Finisco io? Sì. Grazie. La fede religiosa che ripudia la ragione e si riporta al giudizio altrui, che accetta un corpo di dottrine, vero o falso, e vi si sottomette senza controllo, è fede cieca, che nella sua impazienza e nei suoi eccessi conduce spesso alla perfidia, alla violenza e al fanatismo. Da questo punto di vista, la fede è ancora un movente potentissimo. Essa, che insegnò agli uomini ad umiliarsi e a soffrire, pervertita dallo spirito di dominio, divenne la causa di molti delitti, ma anche, nelle sue conseguenze funeste, ci mostra tutta l'estensione della sua potenza. Intolleranza. Esatto. Questo è il fanatismo. La fede non è io credere in qualcosa che è molto più grande di me, io lo so che non sono pronta da raggiungere. È qualcosa che devo chiedere, devo aspettare, devo vedere come si svolgerà quello che ho chiesto. Perché, per esempio, quando un figlio vive lontano, quando un figlio esce di casa per andare a una festa, per andare con gli amici o quando sta viaggiando, cosa fa una madre? Prega. L'ideale sarebbe pregare, ma non preoccuparsi, perché preoccuparsi in quel momento è mandare un'energia pesante, brutta, e chiudere tutte le strade e fare Dio ha detto che questo accadeva, ha detto che poteva accadere questo, perché ha creato la sua mente. Se mio figlio sta uscendo, Dio, mio figlio è tuo prima di essere mio.
Maria di Nazaré, Nossa Senhora, Madonna, prende cura di mio figlio, per favore. Lui è con te. Che possa pulire qualunque male che sia nella sua strada. Ma se un male accade, che possiamo avere la stessa fede per ringraziare a Dio e per dire: Signore, sia fatta la tua volontà, che io sia capace di gestire questo momento di difficoltà. Dammi la forza e il coraggio di gestire questo momento, perché tante volte è più forte di me. Ma in qualunque situazione dobbiamo avere questo rapporto verso la spiritualità. Riguardo quello che hai detto adesso, mi viene in mente il film Atto di Fede. Nel film Atto di Fede la madre di questo ragazzo era una persona che si dedicava tanto agli altri, lavorava per la chiesa, cioè era proprio molto presente nella quotidianità di questa chiesa religiosa. E quando è successo questo fatto al figlio, lei subito si è un po' quasi arrabbiata è una parola forte, però si è sentita un po' colpita da questa cosa. Ma nel momento in cui io mi ricordo questa scena, che lei è andata sul tetto e ha parlato con Dio, gli ha detto: è tuo, fai cosa ritieni giusto e quello che è meglio per lui. E lì è la fede, secondo me, lì è accettare tutto. Lei non sapeva se questo ragazzo sarebbe vissuto, se questo ragazzo avrebbe potuto avere delle conseguenze, se non ce la faceva, ma lei lì si è lasciata proprio, si è consegnata a Dio e ha consegnato suo figlio a Dio, e lì è cambiato tutto, perché lì l'energia che si è creata di tutta questa gente che ha iniziato a pregare per lui, che ha iniziato proprio a creare intorno un'energia positiva, ha aiutato tutta la situazione. E lei lì si è un po' rivista, secondo me, di a volte accettare, come dici tu, la situazione, e quando accetti vedi che non sei sola. In un modo o nell'altro, per il bene o quello che noi vediamo magari come una cosa brutta, come la morte di un figlio, ma lì devi accettare, devi dire: era la tua volontà, è la tua volontà, e questo è quello che doveva essere per me e per Dio intorno. Però è forte questa cosa, molto, Sì. Cioè fa riflettere tanto. In tutti i sensi, principalmente quello che sta accadendo attorno a noi oggi. Quelle persone che stanno affrontando la guerra, affrontando la disperazione, che stanno affrontando la fame, che stanno affrontando la malattia, che stanno affrontando delle prove, che non sto qui a dire perché sono prove durissime, di tutto ciò che sappiamo che accade in un momento come quello. Ma se noi non siamo lì, non è una prova a noi, ma sta a noi avere la fede di pregare per tutti loro, di pregare per la sofferenza altrui, di pregare perché loro possano cercare dentro di se stesso questa fede, questa forza, che tutto che tutto finisce, che tutto ha un fine, che tutto cambia, e che un giorno loro riusciranno a capire l'importanza di questo momento. E tutta l'umanità, e per tutta l'umanità che serve di esempio di come noi non vogliamo vivere e di quanto noi siamo fortunati e non ringraziamo, perché io potrei essere qui. E noi dimentichiamo di ringraziare a Dio, stiamo a piangere delle cose stupide della nostra vita, delle mancanze di determinate cose,
stiamo lamentando di determinati momenti di malattia che dobbiamo affrontare come se quello fosse il più come si dice, momento di Dio verso di noi. Ma no, non è così. Per questo cerchiamo questa allegria, sì, l'allegria dobbiamo avere da quando ci svegliamo, per il fatto di stare qui, di svegliarsi, di essere vivo e di avere la forza di affrontare le difficoltà. E se non abbiamo questa forza, che mettiamo il ginocchio per terra, perché la forza viene e Dio ci dà la forza. Non esiste nulla che Dio non possa cambiare nella nostra vita quando noi chiediamo. Questa è la fede. Ok, amici, quindi l'impossibile non esiste, la fede. Ma la fede, per dare simili risultati, deve basarsi sul fondamento solido del libero esame e del libero pensiero. Invece dei dogmi e dei misteri, essa deve solo riconoscere i principi ammessi dall'osservazione diretta e dallo studio della legge naturale. Queste caratteristiche sono quelle della fede spiritica. Ossia, quando noi sappiamo che esiste una legge di causa e effetto che incide su di noi crediamo, compresa l'idea che questa vita non è che un attimo della nostra esistenza immortale, noi sopporteremo pazientemente i mali inevitabili che ne derivano. La prospettiva del tempo a venire ci darà forza a dominare le miserie presenti, a renderci superiore all'oscillazione della fortuna, a sentirci più liberi e meglio armati per la lotta. È così. Andiamo e torniamo. Vado e torno. Lo spirito conosce la causa dei suoi mali, ne comprende la necessità, sa che la sofferenza è giustificata e la accetta senza lamento. Per esso la morte nulla tronca. I legami dell'affetto persistono nella vita dell'oltretomba e tutti coloro che si amano qua giù si ritrovano. Quindi la fede deve essere presente nella nostra vita per aiutarci a affrontare tutte le difficoltà. Senza di essa non riusciamo proprio a avere la forza. Qualche domanda? Vi ricordate di quell'alpinista? Una barzelletta di un alpinista che è venuto buio, lui è caduto trascinato con la coda e non resistiva più perché la coda lo stava nella cintura, lo stringeva tantissimo e lui se continuasse ancora più tempo con quella corda stringendo, lui sarebbe morto perché non stava più resistendo il suo peso su quella corda. È iniziato a gridare: c'è qualcuno? C'è qualcuno? Aí la voce risponde: sì, buttati, buttati. C'è qualcun altro? C'è qualcun altro? Ossia, c'è qualcun altro? Perché quelli lì diceva buttati, buttati. Ma la fiducia, io ho in due sensi. In quel momento avrei potuto credere in quella voce e buttarmi, perché io sarei morto lo stesso se continuasse appeso nella corda. Quindi avevo anche la speranza di sopravvivere. Quindi è morto, arriva di là, guarda e dice: oh, ma cosa ho fatto? Era così dalla terra. Era pochissimo da terra.
E lui, invece di buttarsi, è morto e dopo ha visto, no? Che e questo è la mancanza di fede in ciò che ascoltiamo. Perché tante volte abbiamo dei consigli, chiediamo dei consigli, ascoltiamo la risposta e diciamo no, figurati, no. E lì, alla fine, è la mancanza di fiducia in ciò che abbiamo chiesto. Un mio amico è successo, all'età di 18 anni, andava in giro in moto con i suoi amici. Cosa ha fatto? Non ha preso bene una curva, insomma, è sbalzato dalla moto. Vicino c'era un muro, dei rami secchi, è rimasto, la moto se n'è andata per conto suo, e lui è rimasto appeso con i vestiti a un ramo. Sotto c'era il vuoto. In 8 secondi ho rivisto tutta la mia vita. Poi ero lì che pregavo, dicevo, posso buttarmi giù? È l'unica soluzione che ho. E a un certo punto dice che ha sentito una voce che gli dice: gira la testa e vedrai che c'è una corda vicino a te, attaccati e non fare altro. I suoi amici di moto naturalmente erano andati a chiedere soccorso e erano andati a prendere delle corde e hanno calato giù nel punto dove lui dice che era appeso, che si è attaccato a quella corda e lo hanno tirato su. Vedi? Questa è la fede. E lui dice: mi ha cambiato completamente la vita. Credo, perché quando abbiamo questi momenti di fede ci cambia tutto. Ok amici, grazie mille. Se non avete delle domande io chiudo augurando a ognuno di voi tanta fede, tanta speranza, tanto amore e che possiamo veramente affrontare le difficoltà con più serenità, perché le difficoltà, gente, esistono. Non spariranno in un mondo di prove e espiazioni. Ciò che può accadere è che con il mio modo di vedere io cambio non problemi, ma il mio modo di vedere il problema. E dopo che io cambio il mio modo di vedere il problema diminui la sua importanza. E lembrando sempre, io non sono Dio. Io non posso fare quello che è sopra di me. Io non posso cambiare la vita di nessuno. Ok? Signore Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità, ringraziamo questo alimento per la nostra anima e per il nostro spirito. Che il mio corpo, Signore Gesù, possa ricevere l'alimento esterno, ma che io possa anche sostenere questo corpo con l'alimento della speranza e della fede, che è quello che avrò bisogno, che ho bisogno in ogni momento della mia esistenza. Dammi il coraggio di continuare ogni giorno, Signore Gesù, a camminare con la luce che hai lasciato tu a più di 2000 anni fa. Il Vangelo nella mia vita, il Vangelo nella vita di tutti coloro che sono attorno a noi, che possano, Signore, seguire come un immenso faro questa via della luce. Grazie, Signore, così sia.